partiti è in vantaggio Santa Gemma davanti a Signifer, Time Broken, Itinere, Figionna, Amen Angel, Polar Jet all'inizio della curva Santa Gemma e Signifer conducono davanti a Figionna, Itinere, Amen Angel, Pass Sheriff, Polar Jet, Evergreen e Time Broken, poco prima dell'ingresso indirittura Itinere, Santa Gemma e Signifer conducono davanti a Figionna e Amen Angel, i cavalli entrano indirittura con Santa Gemma in leggero vantaggio davanti a Itinere, Amen Angel, Signifer, Figionna, in leggero vantaggio Santa Gemma davanti a Amen Angel, Itinere, Passa, Amen Angel davanti a Santa Gemma, Evergreen e Figionna e in vantaggio Amen Angel davanti a Santa Gemma, Evergreen e Figionna. Figionna. Paturo, Paturo al bacio, Amen Angel, Luca Magnezi in sella, dove giornaliscono e ripagano ovviamente la fiducia che lo aveva portato ad essere favorito della corsa. notte a vittoria per Shelly Bride, Mario Benofoli, 231, fuota alla totalizzatore, batte due scale e via al canto, tipica alla noc, vediamo subito la risperita di Roma, il motore muove le campanelle appena per via il primo ha detto il secondo, Diego, per prendere il primo ha detto il secondo. Ma gli ho detto non andrà in testa, non andrà in testa, non andrà in testa. Ma che sta dietro sta cavata, ma che sta pure dietro sta cavata, mai?